In lingua napoletana la persona generosa, quella che ama spendere con larghezza, insomma quello che ama pure condividere la propria fortuna con gli altri, è uno larghe mani, è uno champagnone, è uno scialapopola. Ecco, è la persona o spaccone, quello che fa o smargias. In napoletano è bellissimo, è o squarcione, va facendo sempre squarcionerie. Una parola d'antan, però ormai un po' desueta, per definire quello che è veramente uno scialacquone, insomma, che vuole pagare sempre per tutti, è che, ma perché vai facendo lo schilizz? Perché vuoi fare lo schilizz? Il riferimento semantico di questa parola è a un banchiere di origine ebrea del secolo scorso, un cavallo fra l'800 e il 900, tal Matteo Schilizzi, quello del mausoleo Schilizzi a Posillipo, che oggi è un monumento che celebra i morti della Prima Guerra Mondiale, ma nacque come monumento funerario perché doveva essere un'opera faraonica per ospitare la tomba di famiglia di questo Schilizzi. Era ricchissimo, si raccontava che teneva tanti chili soldi, si era arricchito con l'operazione di risanamento, era uno dei partiti più ambiti perché era scapolo, e ogni qualvolta appunto qualcuno aveva un'idea faraonica, ma fa sta cosa, ma caciules o portafogli Schilizz. Se invece uno spende i soldi con troppa superficialità, anche perché poi magari spende a spese degli altri, i soldi non sono i suoi, i napoletani si usa dire, sì, là sciacqua rosa e bivagnese, tanto ci stai chi non fa le spese. Sciacqua rosa e bivagnese, e anche questo è un termine un po' desueto, ma molti napoletani ancora lo utilizzano. Chi erano questa rosa e questa agnese? Erano sicuramente due scialacquone, le quali continuavano a bere vino sempre migliore, uno un po' più sciacquato, quindi un po' più annacquato, l'altra sempre di miglior qualità per mettere la coppa. E c'è anche una canzone di fine 800, una canzone della festa di Piedigrotta che si chiamava proprio così: sciacqua rosa e bivagnese, tanto si spende con larghezza, i soldi non sono propri, tanto paga pappagone. In questo caso la parola sciacquare probabilmente è la contrazione di scialacquare, sì, scialacquarlo, quindi sperperare, disperdere una cosa preziosa nell'acqua, la stai scialacquando. Che è simile al termine scialare, che è dal latino exhalare, quindi come tipo di emanare, espellere, esalare l'ultimo respiro, cioè cacciare tutto insieme, spendere tutto velocemente in un solo fiato. Scialare è proprio il godimento, ti stai scialando, ti stai appagando, stai godendo proprio appieno di una situazione. C'è anche un formato di pasta a Napoli che si sciala, è lo scialatiello. Quando fu inventato, infatti, negli anni 70 si chiamò così perché si diceva che ATL, con questo formato di listarelle corte di pasta, si scialava, quindi scialatiella o scialatiello. Stai scialando, te ne stai venendo bene, sciala popolo, quando uno invece vuole condividere le proprie ricchezze con tutti, invitando gli altri a scialare, a godere con se stessi. Sì, perché spesso poi accade che c'è una generazione che conserva poco a poco, carocchia a carocchia, come si usava dire, e la generazione successiva poi sperpera, spende tutto il denaro. E in questo caso si usa dire il denaro lo carucchiare, se ne vede bene un champagnone. Quindi una generazione conserva piano piano, a carocchia, e l'altro se ne vede bene. Spesso accade che il denaro guadagnato con troppa facilità se ne va con altrettanta facilità. Il denaro non fin se ne vanno con un fin fa. Ecco, insomma, spendiamo troppo velocemente. Con i denari certo si sciala, si gode, si vivono momenti di grande piacere, però in realtà noi a Napoli abbiamo imparato a godere anche col poco, col nulla. A Napoli abbiamo un detto che dice, che io adoro, che dice alla fine tre sono che putienti, o papo, il re e chi non tiene niente. Quindi godiamo pure senza niente.